Ah sì, vero, giusto. E se no che lo fai il morto? No, il morto non c'è. Oh, siamo quattro col morto, il morto non c'è. Ah, pure a tre si gioca col morto, ma Sì, sì, sì. Buonasera signori, si parlava di briscola, parlando di briscola abbiamo buonasera. i quattro assi, abbiamo Alex, Gioacchino e Romolo. Ciao Romolo, ciao Gioacchino, buonasera Alex. E allora, una settimana di dovuta vacanza, sono rientrato, ho visto poco di questo fine settimana perché tra il viaggio, tra la vacanza non è che mi sono molto addentrato. Comunque ho visto le partite di Champions, vorrei cominciare proprio da lì con questa Juventus. Gioacchino, cosa mi dici di questa Juventus? Sfortunata. Eh, no, sfortunata. La Juve è andata in Francia, ha fatto la sua buona partita, ha giocato bene, a dire il vero, contro una squadra che era ritenuta temibilissima Il Lille, sì. nel pre-partita, perché non dimentichiamoci che ha battuto in casa, la prima l'ha persa con, se non vado errato, con lo Sporting. Sì. Poi ha battuto in casa il Real Madrid e poi è andata a vincere a Madrid sempre con l'altra squadra di Madrid, con l'Atletico. Quindi anche se ci sono state alcune contestazioni da parte dell'allenatore dell'Atletico Madrid, comunque a 6 punti, quindi era bellissimo, specialmente perché giocava in casa. E non è che si vede che è una squadra che non gioca, che gioca un buon calcio, non è che gioca male, però la Juve è andata lì, ha fatto la sua buona partita, ha giocato bene, meritava forse anche qualcosina in più. Sicuramente, sicuramente. Se fosse arrivato sarebbe stato meglio perché così adesso la prossima deve andare in Inghilterra a giocare con l'Aston Villa, poi l'altro ancora con il Manchester City in casa. Insomma, il tragitto, anche se vedendo come sta il Manchester City in questi giorni, insomma, però è sempre uno. Dimmi la tua sul Manchester City, è che ci siamo, che l'hai portata in campo. Che sta succedendo al Manchester City? Secondo me sono quegli altri bassi che si verificano. No, non dimentichiamo, ha perso 4 partite, tutte e 4 quelle che ha perso per casa. Non è non è che lei ha perso con squadra. Tranne questa con lo Sporting, è sembrata praticamente una goleada senza senso. Per il resto, non lo so, c'è magari è in fase galante un pochettino. Pensi che si siano saziati? Questa è No, l'unica. non penso, perché poi alla fine dei conti, voglio dire, non penso che i calciatori si sazino. No, non penso che sia così, però c'è la fase galante che si verifica, che Ogni era un ciclo, diciamo. sì, in ogni squadra ce l'ha magari, anche il Real Madrid, non è che il Real Madrid è considerato la squadra più forte del mondo, adesso sta facendo una partitaccia dietro l'altra, insomma. Sì, sì. Ha perso in casa con il Barcellona 4-2, poi ha perso sempre in casa con il Milan, addirittura in Champions League, che nessuno se lo sarebbe aspettato, insomma. Quindi cioè, ci sono dei periodi in cui squadre di un certo rango hanno una fase calata, che fa ancora più effetto perché proprio sono squadre di un certo livello, insomma. Ma non penso che sia una questione di sazietà oppure insomma, ci vuole un Demotivazione. attimo, cioè, passerà, speriamo che passi il più tardi possibile, specialmente per il Manchester City, magari a metà dicembre almeno. Sì, sì, ancora è lungo. Anche il campionato inglese è ancora lungo, come la No, Champions. ma io dico, speriamo che questa fase calante passi dopo il 15. Una cosa, questo Yildiz ti ha sorpreso? No, a me E Ildiz è sempre, Gonzalez? non dimentichiamoci che È Ildiz Contenzano, no Gonzalez, Contenzano. non ho capito, con Seisao stavi dicendo. Sì. Con Seisao io non lo conoscevo, prima che infatti lo Juve non l'ha preso nemmeno, non è che lo ha acquistato, l'ha preso in prestito. E non è un prestito secco, mi sembra che sia un prestito con diritto di riscatto. Penso che la Juve voglia riscattare perché è un bravo calciatore, è bravo. Insieme a Ildiz sono praticamente quelli che saltano, puntano e saltano l'uomo nella Juve. Nelle partite difficili, nelle partite chiuse, un calciatore del genere serve come manna dal cielo, anche se ci sono alcune delle. Non capisco alcune cose di Motta a volte perché toglie l'attaccante, toglie la torre, mette
mette con Seisao, che praticamente è l'unico che fa, uno dei pochi che fa i crossi centro area comunque. Ma no, mi ha sorpreso a dire il vero, perché non mi ha sorpreso perché non lo conoscevo, quindi non so. Sì, è una rivelazione, secondo me è la rivelazione forse di È, questo è campionato. uno dei migliori calciatori della Juve in questo momento. Fa la differenza, diciamo. Quando gioca dall'inizio fa la differenza. Ha molta corsa, ha il baricentro basso, quindi è molto veloce e non è facile da prendere e tenta il dribbling. La cosa fondamentale è che questo ragazzo praticamente vuole saltare l'uomo, punta all'uomo e lo salta. Con estrema facilità. Sì. Sembra non so se vi ricordate quel tedesco della Juve di una volta, che non mi ricordo nemmeno. Era bassettino pure. Non mi ricordo, era un tedesco della Juve, un numero 7. I giocatori della Juve ne ricordo pochissimo, anzi no, mi ricordo, Alex Del Piero che ha compiuto i suoi 50 anni. Io con i nomi lo so. Non vado d'accordo con i nomi. E allora, grazie Gioacchino. Romolo, questa Inter in Champions, 3 vittorie, un pareggio, non sta facendo male, però rimangono sempre i dubbi se utilizzare le riserve giovi tanto all'Inter. Ma secondo me in Coppa dei Campioni l'Inter sta facendo più che bene. Siamo con 10 punti, 3 vittorie e un pareggio, quindi facendo i conti con le squadre che ha incontrato, diciamo la verità che con l'Arsenal e Manchester City io non mi aspettavo 4 punti, forse un paio di pareggi oppure una perdita con City o una vittoria con l'Arsenal, sì. Però sono venute 3 vittorie e un pareggio, in Coppa dei Campioni va a gonfie vele, siamo quinti mi sembra, quarti. Sì. Non so. 0 gol subiti. Zero gol subiti, quello che stiamo facendo malissimo in campionato con i gol subiti. Sì, ne avevamo parlato. Che non dimentichiamo perché a volte Inzaghi si fa i conti alla rovescia, perché con le riserve in Coppa dei Campioni abbiamo subito 0 gol e poi con i titolari subiamo gol in campionato. È una cosa ancora che questo a me non mi convince. La mancanza forse di Acerbi e di Çalhanoğlu? Beh, quello senz'altro, la mancanza di Çalhanoğlu che gioca a ridosso della difesa, logicamente le difese erano più penetrabili. Adesso vediamo, però anche con Napoli il gol che hanno fatto è stato un tiro piazzato, va bene, però si poteva, diciamo la verità, quel gol si poteva evitare, guarda. Sì, sono pienamente d'accordo con te. Io, Alex, vengo a te. C'è qualcosa da registrare nella difesa? Sembra che ci sia un calo di concentrazione a volte. Sicuramente c'è stato qualche calo di concentrazione. Qualcuno che magari non era al 100%, e qualcuno che ancora non è entrato proprio nel suo standard. Acerbi invece è rientrato subito e è stato decisivo per me nella partita con il Napoli, perché soprattutto in un intervento è riuscito a recuperare più di ogni altro. Anche con Haaland sì. Bissek sta crescendo molto, ha fatto una partita grandiosa con l'Arsenal. Pavard in certe partite secondo me non lo puoi togliere, per cui guarderei un attimo a queste sostituzioni. E poi, come parlavamo in precedenza, se Lautaro non è in condizione o se deve sostituire una punta, a parte Taremi, se c'è un'altra sostituzione, io farei entrare anche Frattesi fuori ruolo, che è un jolle, una mezza punta, piuttosto che Arnautovic, che l'ha già dimostrato che entrando sia in nazionale che nell'Inter è riuscito a risolvere le partite. Grazie Alex. Romolo, questa Atalanta, 2 vittorie, 2 pareggi, nessun gol subito, sta giocando alla grande. Te lo aspettavi questo cammino dell'Atalanta in Champions?
Ma diciamo che l'Atalanta anche l'anno scorso nei primi del campionato è partita alla grande, poi verso l'ultimo è incominciata a calare. E non dimentichiamo che l'Atalanta si è venduto un paio di giocatori veramente bravi, uno è quello che ha dato la Juve, però ha acquistato anche altri giocatori veramente bravi. Poi c'è quello che ha preso dal Milan, come si chiama, De Ketelaere, che sta giocando veramente alla grande, è maturato un anno con più esperienza. Il giocatore del Genova stesso, quello Lookman. L'Atalanta è una squadra che dice la sua, non mi sorprende se arriva nelle prime 4 o addirittura anche meglio. Sì. Gioacchino, le italiane negli ultimi anni hanno collezionato finali, sono arrivate bene. Te lo aspettavi? Cioè, speri in una primavera tutta italiana? Tranne il Bologna, saluto Max Menna, non me ne voglia, ma proprio una squadra dissestata. Un appunto prima se Sì, voi vi fai. ricordate la trasmissione prima della pausa, diciamo, che abbiamo preso, io avevo, anzi no, non quella prima della pausa, non mi ricordo, insomma, quando ha giocato con la Juve, se non sbaglio, che ha dovuto Inzaghi tolse Zielinski. Se vi ricordate, io avevo detto questo, che l'errore era stato non nella sostituzione in se stessa, ma nel fatto che non aveva messo un altro calciatore dello stesso livello. che nessuno era disponibile, se non sbaglio, perché praticamente ci sono calciatori come Zielinski, Aslani, per parlare dell'Inter naturalmente, Sì. o Taremi, sì. piuttosto che Cialanoglu, come si chiama, che praticamente fanno da cerniera tra centrocampo e difesa. Quindi sono dei calciatori molto importanti, specialmente quando sei in vantaggio e devi tenere la palla in buona sostanza. Ecco, quando cominciano a mancare questi calciatori, ecco perché è molto importante Cialanoglu, non soltanto per quello che crea, ma anche per quello che praticamente per la, diciamo colla tra centrocampo e difesa, riesce a tenere la palla quando Sì, praticamente perde tempo. Se non ce l'hanno loro, ce l'abbiamo noi. non ce la fa prendere. Ecco, per questo sono importanti questi calciatori. Ecco per questo l'Inter magari non, perché poi non è che sta andando, voglio dire, è secondo in classifica sia in Champions sia in campionato, quindi voglio dire, più di questo che cosa bisogna chiedere a una squadra. Le italiane fino adesso sembra che stiano andando bene, almeno quelle in Champions, tranne il Bologna, ma io l'avevo detto lo scorso anno, il Massimo, lo avevo detto, e lui anzi ebbe pure a dire dicendo che stavo dicendo delle stronzate, se vi ricordate. L'ho ringraziato. Il Bologna non è una squadra. No, aspetta. Il Bologna dell'anno scorso era squadra, quest'anno sì, sventrata, giustamente non può più competere. Verissimo, però non E è tu una avevi squadra. detto sarebbe stata sventrata. Ecco, appunto, perché veramente non riesce a trattenere i campioni che aveva. Infatti sono andati via sia l'attaccante, l'olandese, è andato via Calafiori, è andato via Miners. Praticamente era l'asse portante di quella squadra. In campionato non sta facendo male, ma in Champions League è tutta un'altra squadra. Zirkzee. Come si chiama? In Champions è tutto un altro discorso. Se non è una squadra con un'ossatura di prima categoria, non riesci ad andare lontano. Sì, Vedremo che è al succede. quinto posto al pari col Milan, quindi diciamo che non sta facendo male in campionato, però sventrata la squadra, non ha più quell'audacia dell'anno scorso. E allora salutiamo Annibale Merante, dice buonasera a tutti, in Europa le squadre italiane faranno la fine del Titanic e noi facciamo gli addebiti scongiuri, caro Annibale. Gufo, non gufare, dice caro Leo, togliti quella maglia, è un orrore. E allora, parlami del... sì, grattati il naso. E salutiamo anche Vinzionati, Dominic Tagliano, Mr. Frank Riga, che
un gran conoscitore di calcio, mette molto, aggiunge molto al supercalcio, lo salutiamo. Ho fatto un errore, ho detto che Cup Miners era del Bologna, ho sbagliato. No, era dell'Atalanta. Sì, vabbè, è lo Avevo stesso. sbagliato. Un'altra squadra che si è tolto un grande campione perché non può competere con i soldi delle grandi società, anche se non è che stia facendo male. Romolo, andiamo sul campionato. Napoli, salutiamo Don Pasquale De Stefano e Tony Moccardi, napoletani doc. Questo Napoli, te l'aspettavi una partita del genere contro l'Inter o speravi che Inzaghi facesse qualcosa in più? Là abbiamo perso 3 punti, Beh, io mi aspettavo tutto quello che è successo. In fin dei conti non è un rigore sbagliato, è andato al palo, quello fa parte pure della sfortuna che sta avendo quest'anno l'Inter in campionato. Non accetto le parole che ha detto Conte, per dire la verità, perché Conte ai tempi della Juve ha avuto favori a catena, non ha parlato così. Ricordiamo per citare una piccolezza il gol di Montari. Ok, quindi adesso se ne viene. Devo ricordare che ieri, a parte il rigore che per me c'era, non parlo da interista sportiva, ce n'era uno più grande di San Siro che il giocatore del Napoli l'ha preso con le mani di sopra la palla. Quindi anche se quello era un po' in dubbio, quello che l'hanno dato, però quello che non l'hanno dato era più grande di San Siro. Avrebbe dovuto stare zitto e non fare quella figura di pagliaccio, perché lui può essere un allenatore ma come uomo è solo un pagliaccio. Sì, c'è molto da recriminare. So che anche tu, Gioacchino, hai L'Inter ha fatto la sua partita, ha dominato il Napoli, meritava la vittoria. Ok, ci accontentiamo del pareggio, però abbiamo fatto vedere che siamo superiori a Napoli su tutti i punti di vista. Manca la fortuna, io direi. C'è Giorgio Gigantino che saluto, dice che lamento, siete miracolati. Ecco, un altro che dovrebbe andare a Lourdes a farsi curare la vista, Giorgio, il carissimo Giorgio. E allora, Gioacchino, vuoi parlare sul rigore? Perché sulle dichiarazioni di Ok, Conte, sul rigore no, perché non ne voglio parlare di certe cose. Se vogliamo parlare della VAR in generale, sì, dei casi specifici preferisco di no. Sì, io sulle dichiarazioni di Conte perché so che tu Sì, quello sì, io voglio dire una cosa che io non mi trovo d'accordo con Romolo è che l'Inter ha dominato. Non l'ho 13 visto. tiri in porta contro Sì, 4. sì, ho capito, però non è stata una partita a senso unico, diciamo. Non dimentichiamoci che l'Inter ha avuto le sue occasioni anche nel secondo tempo, naturalmente, quello sì. Però non dimentichiamoci che se Simeone a quest'ora stavamo parlando non di un punto guadagnato, ma di 3 persi in buona sostanza. Se Cialanoglu avesse segnato, saremmo a parlare di Sì, altro. sì, ma dico, Caro Gioacchino. non ci dimentichiamo delle occasioni anche delle altre. Io non Sì, l'ho sì, visto. certo. Ha giocato meglio, sì, non è che posso dire che ha giocato, ma non questo predominio. L'Inter è più squadra, è più strutturata del Napoli, a mio avviso. Poi, voglio dire, è come, vedi, all'Empoli mancava il polacco, è come se praticamente all'Inter mancasse... Manca Lautaro all'Inter. No, c'era Lolo, dico io, no, quando è mancato e c'è una bella differenza avere Sì. uno di quei calciatori in campo invece di quell'altro che è uscito, non mi ricordo. Le dichiarazioni di Conte, secondo me, a mio avviso, sono state fraintese, nel senso che magari è sbagliato il metodo, ma Io non è penso che abbia sbagliato il sbagliato metodo. il momento. Il metodo, secondo me, nemmeno il momento, proprio il metodo, non il merito, perché praticamente che succede? Lui che sta dicendo? Che ha detto? Ha detto che non si può giustificare, ammesso che sia un errore quello di ieri o altri errori, perché ieri ce ne sono stati. Io ne ricordo almeno 2 madonnali, non si possono giustificare. Ok, non parliamo del rigore dell'Inter, non parliamo del rigore dato all'Inter, ma anche il rigore non dato all'Udinese contro l'Atalanta. Voglio dire, secondo voi, quello è un discorso che il protocollo è un discorso plausibile, voglio dire, quello ha toccato la palla nettamente, ha alzato il braccio e ha toccato la palla. Che significa che il protocollo dice che la VAR non può andare dall'arbitro e dire guarda che non hai visto, guarda che hai sbagliato? Che significa?
Questo sto Esatto, dicendo. sì. Perché poi, ecco, lì oppure anche il gol a favore il gol del Cagliari contro il Milan. Il ragazzo, quel del numero 17, era, se voi avete visto le immagini, sicuramente le avete viste, copriva interamente la visuale a Maignan, al portiere del Milan. La copriva completamente, anzi il portiere del Milan si è dovuto spostare un po' per vedere da dove arrivasse il pallone. Quindi questo secondo me voleva dire lui, non il fatto che se non c'è, vai a vedere se c'è, lui ha detto queste sono parole, se c'è, se l'arbitro dice che c'è, allora sono io il primo a dire l'arbitro ha ragione, ma se l'arbitro dice, ma se il protocollo dice che l'arbitro la VAR non può chiamare l'arbitro, questo è sbagliato, allora a che serve sta VAR? Non serve a niente. Senti, O serve a metà, o serve a piacimento, non lo so. È quello io, per questo dico il momento. È più credibile, secondo me, secondo la mia opinione, se un allenatore dice queste cose tutte le partite. Quando non è spettatore interessato. Esatto. Sì, ma lo fanno tutti, Italo, no, questo sì, no, sicuramente. Lo facciamo noi, ogni diretta lo facciamo. Non lo può fare lui. Lo ha fatto Mourinho in tempi non sospetti, lo ha fatto De Rossi giustamente contro il Genoa. Lo ha fatto Allegri, lo hanno fatto tutti. Anzi, io Allegri, sai, sapete la simpatia che ho. Sì, infatti vi scambiate le cartoline di Natale. Allegri era forse uno dei pochi che sistematicamente in ogni partito. Ma infatti Allegri sta molto simpatica a noi altri. Sì, a tutti noi. Romolo, sei d'accordo con quello che dice Gioacchino, che forse... no, sei d'accordo, è normale che c'è un VAR che non funziona. Il VAR non funziona sia quando gioca l'Inter che quando gioca la Juve. Il VAR non ha mai funzionato, il VAR ha sempre funzionato a favore delle grandi, io questo l'ho sempre detto. Sì. Però quello che voglio dire io è questo: quando il giocatore del Napoli, Olivera mi sembra era, che ha preso la palla con le mani proprio, come giocasse a pallacanestro, ok. I giocatori dell'Inter, Lautaro, ha alzato la mano verso l'arbitro, forse, e pure il numero 2 dell'Inter ha alzato la mano e sono scappati. L'arbitro non è andato nemmeno alla VAR. Quindi se non c'è andato quando il gol su Thuram, il fallo su Thuram, diciamo la verità, con la scarpa non ha preso la palla, ha preso la gamba su Thuram. Se agli altri danno il rigore, è giusto che l'hanno dato pure a Napoli, pure all'Inter. Sì. Okay. Ma mettiamo i casi, io metto i casi che forse era un po' dubbio il rigore che ha dato all'Inter ieri. Però non è andato alla VAR né a uno né all'altro, né a quello che l'ha dato né a quello che non ha dato. Quindi è inutile che Conte accusa che è stato un rigore inesistente. Come fa a dire un rigore inesistente? Quello che ha preso la Juve adesso, Conte non fa più l'allenatore alla Juve, ma il Napoli, quello fa il Napoli. Il Napoli, il rigore che ha preso con l'Empoli era rigore quello? Non era rigore. Però se l'ha preso, e Conte non è andato, perciò ho detto io che Conte è un semplice pagliaccio e niente più. Sì, allora lasciatemi salutare alcuni amici. C'è Sergio Onorati, la sua Lazio alla grande, una bella squadretta, una bella squadra sta andando avanti. Filippo Gravina, vi ricordo che domani alle 11:30 c'è l'angolo della Basilicata sulla CIN AM 1540 con la ricetta del giorno di Alex Ziccarelli. Un saluto al cavaliere Nicolangelo Cioppi da Montreal, che dice non doveva sbagliare il rigore, ma in porta ci sono anche due pali. 19 su 19 segnati, ieri è andata così, ma non è questione di tempo. Il Napoli scoppierà e noi interisti non ti fare sentire da Moccardi. E noi interisti metteremo la freccia a sinistra e sorpasseremo gli azzurri del Napoli. Joseph Speranza, che saluto, ricorda che questa domenica live at Bellevue Manor c'è Lucio De Santis, chiamarlo per i biglietti, c'è una scena show e quindi tanto divertimento. Un saluto a Pasquale Simonetta, che ha un piccolo live su YouTube, I am Paco, dà delle brevissime informazioni su quello che succede nella settimana. Seguitelo, è molto interessante guardarlo, è anche un bravo conoscitore di calcio.
E un saluto a Nicola Caressa e a Vito, che purtroppo Vito si sta frenando nel commentare gli arbitri e la Roma. Vito, lasciati andare, puoi dire veramente ciò che pensi, non ti frenare, caro Vito. E parlando di Roma, Parliamo della Roma. parliamo della Roma. E allora, amici, questa Roma è proprio un disastro. I Fredkin non sanno più che pesci pigliare. Dice che Giampaolo dovrebbe essere il nuovo allenatore, no? Giampaolo. No. Non lo so, ho letto questo, ma io lo dico, poi magari vedremo. Stanno trattando Mancini, forse. Sì, Mancini, Ranieri, c'era il ritorno di De Rossi. Secondo me Oronzo Canà sarà il nuovo allenatore. Può darsi. Perché Lino Banfield ha ricevuto la telefonata dai Fredkin. Situazione societaria un po' alla Milan, Romolo. Che la Roma parla Sì, della sì. Roma, vero? La Roma secondo me non ha sbagliato con De Rossi oppure con Juric, allenatore che ha appena esonerato. La Roma ha sbagliato quando ha mandato via a Mourinho. Questa è paga, si dice che chi sbaglia paga e sta pagando il licenziamento di Mourinho. Sono d'accordo, sì. Perché a Mauro non ha comprato nessuno alla Roma, diciamo la verità, ha venduto. Invece quest'anno ha comprato la Roma e aveva speso bene, però se tu un allenatore mi tieni un super difensore come quello, come si chiama Homer, me lo tieni in banchina, poi perde le partite, è logico. I sbagli si pagano, mi dispiace per il nostro amico Annibale, però ancora ne vediamo delle belle. Credo che Annibale sia della stessa opinione, perché questa Roma proprio non si sa che pesci prendere. Quale Roma spunterà? Vito Caressa menziona Hummels tenuto in panchina, tanti errori gravi di allenatori che non sembrano all'altezza di dirigere una squadra del livello della Roma. Gioacchino, vuoi dire la tua sulla Roma? E lasciami salutare Sergio Onorati, Filippo Gravina, Saverio De Palma, interista doc, che doveva essere con noi ieri, poi per motivi personali non abbiamo fatto la diretta, quindi lo salutiamo. Allora, un paio di cosette prima che, sì, per quanto riguarda no, non sono d'accordo con Romo quando dice che il VAR aiuta le grandi a favore delle piccole, perché come ho già detto prima, se si considera l'Atalanta una delle grandi, ieri ha avuto un favore grande quanto una casa. sì. Però se si considera il Milan una delle grandi, ieri a ricevere il favore è stato il Cagliari. Se si considerava Roma una grande rispetto al Genoa, dovrebbe essere una grande, non dimentichiamoci il rigore non dato, netto, mi sembra che sia stata a Genoa, comunque sì, no, sì. Il rigore grande quanto una casa non dato alla Roma, che poi ha portato all'esonero di De Rossi. C'è stato anche un altro paio di partite in cui la Roma ha avuto degli sì, ha avuto molti torti arbitrali. c'è stato qualche errore leggero anche contro un paio di squadre che giocavano contro la Juve. Insomma, io non penso che sia questo il concetto. Io penso che il concetto sia un altro, e che non sono organizzati in maniera efficiente. Ecco. Il discorso sta tutto là, e non sanno nemmeno loro che pesci prendere. Non sanno. Ne sono convinto anch'io, però ti vorrei fare un'ipotesi, no? Se tu dai 2 gialli a Bastoni o a Cialanoglu e lo escludi dalla prossima partita, fai un danno enorme. Se tu lo dai a Arnautovic, non è che fai un granché. Quindi anche le scelte degli arbitri, che magari non penalizzano le piccole, come tu stai esponendo, e non avvantaggiano le grandi, sono scelte che poi cambiano il campionato, cambiano le partite. E quindi questo VAR, che dovrebbe pareggiare i conti e dire sì è fallo, no non è fallo, sì è fuorigioco, non è fuorigioco,
È lì che, come hai detto tu, le regole non vanno messe. È vero, perché se tu ti ricordi, ci fu 2 o 3 partite fa, c'è stato il caso io parlo della Juve in questo caso, proprio di Conceição. Il fallo di Praticamente simulazione. Sì. fu lo stesso designatore arbitrale, lo stesso responsabile degli arbitri, a dire che l'arbitro nell'occasione aveva sbagliato ad ammonire Conceição. Non perché il rigore c'era, non per quello, però non era nemmeno simulazione. Questo è stato lo stesso designatore arbitrale. Praticamente chi è successo? Ecco, è successo che fu ammonito con Sesà in quella partita, in occasione di quella partita. La partita successiva non giocò. Vedi? E quindi a danno della Juve. Hai capito? Quindi se veramente fosse un danno, adesso non mi ricordo esattamente con la partita successiva, quale fosse la partita successiva. Non Ci la vorrebbe ricordo. Simonetta. Sì, perché non le ricordo. Neanche Alcune io. cose mi ricordo, però se fosse così, come dice Romo, non sarebbe stato ammonito. Perlomeno non avrebbe dato il rigore alla Juve, ma non sarebbe stato ammonito. E allora? Per quanto riguarda la Roma, io l'ho detto già in tempi non sospetti. Tu sei un gufatore seriale. No, ma l'hai detto del Bologna, lo stai dicendo della Roma. Era logico che Juric non potesse, non era colpa, era una questione, è stata una questione manageriale impostata in maniera sbagliata, perché praticamente tu non puoi. No? A Roma ha speso un sacco di soldi, come diceva Romolo prima, ha speso un sacco di soldi quest'anno, ha speso parecchi soldi, Sì, non sì. ne ha spesi poco, ha comprato parecchi Finalmente calciatori. si è potuta permettere di comprare i giocatori, ma sì, ma è stata sbagliata completamente. Praticamente la Roma c'ha tre calciatori che giocano nello stesso ruolo. Perché che è successo? Preso su Lega per 30 milioni di euro dalla Juve, perché doveva andare via Dybala. Erano sicuri, Dybala non è andato via. Che succede? Adesso si trova su lei Dybala e quell'altro ragazzo che praticamente giocano nello stesso ruolo. Non mi ricordo come si chiama. Baldanzi. Baldanzi, e quindi e poi il concetto non c'è nemmeno gli stessi calciatori non seguono più la società. È successo un paio di settimane fa, mi sembra che dopo la sconfitta con la Fiorentina, che Cristante e un altro, che non mi ricordo se sia stato sostituiti, sono andati via, sono andati nello spogliatoio, non sono andati a stare a. Questo è una disrispetto verso i compagni di squadra, così come è successo a Teo Hernandez e Leao, quel giorno li abbiamo condannati. Quindi non è solo colpa dell'allenatore, non era colpa di De Rossi se qualcuno gli remava contro, diciamo la verità. Poi che significa che tu fai un contratto di 3 anni e dopo 5-6 partite lo togli? Ci vuole progettualità nelle cose, voglio dire. E se no non gli fai un contratto di 6 mesi e poi trovi un nuovo allenatore, ma non che fai un contratto di 3 anni e dopo 6 mesi scarsi, perché praticamente questo è venuto, è arrivato a gennaio e dopo 5-6 partite è stato. Che ha fatto Juric? Adesso che si trova? La Roma si trova sul groppone. De Rossi, che non penso abbia avuto è stato licenziato, nel senso che c'è stata licenziazione del contratto da ambo le parti. Adesso si trova quello, Juric, e adesso deve trovare un altro allenatore che molto probabilmente, se sarà Mancini o Allegri, che si parla anche di Allegri, non andranno a 4 soldi. Sì. Praticamente la Roma ha speso forse 25 milioni di euro soltanto per avere 3 allenatori. Quindi, se questa è programmazione di una. Prendiamoci pure con un pochettino con la società stessa, non soltanto con noi. Se prende Allegri, vedo la Roma che arriva allo scudetto in 2 anni. Si vocifera Allegri pure, così io almeno ho letto, non so scudetto in 2 anni. Lasciatemi salutare Sam Gallucci, il campione, il Menan Paternostro, e prima di andare a Juve Torino lasciatemi salutare Patrick Incurvato, un carissimo amico che ha compiuto gli anni, tanti auguri Patrick, e Loris Suppo, torinesta doc, questo Loris vive auguri Patrick. Lo salutiamo e andiamo a Juve Torino. Romolo, Juve Torino, questa Juventus
2-0, proprio un grande Yildiz, un grande Consensao, una grande Juve. In un derby della Mole era da tempo non si vedeva un derby. Ma è un pessimo Torino, però. Sì. 5 partite perse di fila. Ma perché denigrare gli avversari? Quando uno vince, vince, basta. Io l'avevo detto la settimana fa all'altra sponda che la Juve avrebbe vinto 2-0, come infatti è successo, perché il Torino in questo momento non attraversa una grande forma, e un altro perché si sapeva Città Thuram e quello che ha preso dall'Atalanta che stanno a rientrare nel gioco di Motta, quindi la Juventus la vedo un po' migliore di un mese o 2 fa. Un po' più scarsa in difesa, ma un po' migliore a centrocampo. Io credo col centrocampo che funziona un po' meglio, farà anche qualche gol di più centravanti. Sì, e allora parlando di compleanni, facciamo gli auguri a un grande bianconero, Antonio Samicernuto, ha compiuto i suoi 29 anni, tanti auguri Antonio. E Simonetta dice buonasera amici sportivi, se la Roma dovesse prendere Ventura, come lo vedete? Ventura alla guida della Roma. Chi? Ventura. Parla di Ventura. Per Un scherzare, saluto per a Firmino scherzare. Di Magno e a Sebastiano Meli. Ventura, perché? Scusa, se c'è la possibilità che Ronzo Calabria Scusa, a Roma, ti perché no? rispondo io. Innanzitutto, per rimanere sul tema degli auguri, questa settimana ha compiuto 82 anni Sandro Mazzola, Il baffone. che è alle mie spalle, quindi ecco perché c'è Mazzola. Ventura, sì, credo che prendendo Ventura Roma farebbe ridere tutta l'Italia. Comunque. Ma non so, questa è una battuta di Italo oppure secondo me, No, di Simonetta, di Simonetta. secondo me più che una battuta è un'offesa per Annibale questa. No, me ne guarderei di offendere Annibale. Quello Annibale è. No, comunque, la Juve Torino, Alex. Ma Juve Torino non c'è stata partita, cioè la Juventus ha attaccato, ha anche segnato poco, poteva anche segnare di più volendo. Il Torino pressoché nulla, non ha fatto nessuna azione da rete, il portiere della Juve non si è fatto neanche la doccia, è uscito direttamente, si è vestito, No, no, svestito e poi vestito. Torino ha fatto una grande partita, è un grande portiere, mi sta piacendo, è rispolverato e sta uscendo alla grande. Secondo me non c'è stata partita, per cui Questo sì, però, non c'è niente da dire. Bologna ha battuto il Lecce la settimana scorsa, lasciatemi perdere, stasera sto cercando di trovare un po' le informazioni perché, ripeto, non ho visto granché. Genova pareggia col Como, Lecce pareggia in casa con l'Empoli, il Venezia. Juventus, di coda. Juventus una cosa su Juventus Torino. Una cosa su Juventus Torino. Sì, volevo solo dire c'è stato il Venezia-Parma 2-1 per il Parma, quindi un Parma che si riconferma, però siamo là, il Venezia fanalino di coda, non c'è molto da dire sulla coda del campionato. Allora vai su Juve Torino, Giacchino dice Simonetta, voi ridete adesso, aspettate quando firma, però sta ridendo dentro, lui è uno di quelli che ride dentro. Romolo ha fatto un'analisi quasi perfetta di del momento attuale della Juve. Ha detto benissimo quando praticamente ha citato Turami, che adesso si vede che è un calciatore di un certo livello. Cook Miners è rientrato e sta giocando. Ieri è stato il migliore in campo, a mio avviso. Sì, si è inserito bene finalmente. Sì, Locatelli davanti alla difesa praticamente è diventato. Io non. Fa partite perfette, ogni partita fa delle partite, cioè, fa il filtro tra centrocampi e difesa, che è una cosa impressionante, gioca benissimo. E soprattutto la difesa secondo me sì, Bremer era breve, diciamoci la verità, però se voi ci fate gara, e ho avuto modo di dirlo pure prima,
La difesa ha avuto un pochettino è sbandato un po' quando Motta ha deciso di mettere titolare Danilo, perché Danilo oramai è quasi un ex calciatore, sta facendo quello che ha fatto, che faceva Alessandro qualche anno fa. Non è, può essere un buon rincalzo in partite facili, ma adesso ha trovato la quadra anche in difesa con i due centrali, Gatti, anche se secondo me dovrebbe prendere almeno un altro difensore centrale, perché se nella malaugurata ipotesi che viene squalificato uno dei due e si trova nella stessa condizione che si è trovato un paio di settimane fa. E diceva bene Romo, come dire, il concetto che Romo ha espresso si può vedere nella partita proprio contro il Lille. Se voi vi ricordate la partita, fino a quando Thuram è rimasto in campo, praticamente la Juve poteva vincere. Io pensavo che avesse segnato il gol da un secondo all'altro. Uscito, fatto che i cambi hanno scellerati di Tom Motta, che io non ho capito praticamente la Juve è calata. Quindi voglio praticamente dare atto a Romolo che ha colto in pieno la crescita della Juve in queste ultime 3 o 4 partite, insomma. È proprio dovuto al fatto che finalmente i nuovi acquisti stanno rendendo per quello che sono stati comprati. No, aspettiamo sto Douglas Luiz, vediamo che succede. Tranne lui. Vediamo, non si sa mai. Abbiamo aspettato a Cup Miners, abbiamo aspettato Thuram. Comunque, a gennaio Danilo probabilmente andrà via. C'è richiesto dal Venezia. No, dal Manchester United. Addirittura, vedremo. Comunque, sempre di salutare gli amici della Juventus Club, Tony Parola, c'è Marco Petrongolo, grandissimo, John e Ivan Gro che ti hanno ospitato. Sai che ho notato pure un'altra cosa, ho notato la partita di Juventus Torino ieri, che faceva molto più possesso palla prima la Juve. Questo significa che ha velocizzato l'azione in buona sostanza, che tiene meno la palla ma la fa girare di più. Ecco perché ha molte più occasioni. Diciamo che però quando è uscito Ricci del Torino è caduta proprio. È andata proprio in tilt la squadra. Parla pure che la Juve vorrebbe, si parla di Skriniar, come si chiama? Skriniar, calciatore dell'Inter. Ex Inter. Un saluto a Filippo Gravina. Allora, andiamo parlando di Filippo Gravina, salutiamo Luca Tomanelli e Salvatore Marra, Milanisti Doc e al grandissimo Carmine Muto. Carmine sarà contentissimo di questo Milan. Non tanto. Andrea Caglia. Quanto si sta costando Carmine in tavoli? Poveretto, si arrabbia troppo. Lo so, è un grande Carmine, dai, lo sfottiamo. Gli voglio bene, quindi spero non si offenda. E un saluto a Paul, a tuo figlio Paul. Allora, questo Milan in Champions 2 vittorie, 2 sconfitte, in campionato a pari punti col Bologna. Romolo, tu te l'aspettavi? Cioè, io non so più cosa dire sul Milan. La società è, diciamo, una Fredkin alla doppia potenza, ma sempre una società che non sa quello che sta facendo. Beh, diciamo che i problemi della Roma e la società e i problemi del Milan è la stessa cosa, perché il Milan ha una bella squadra per conto mio, è un po' scarsa in difesa, però io mi meraviglio come si fa a lasciare un giocatore come Leao fuori, perché un giocatore come Leao, logicamente, se tu lo punisci e lo lasci fuori, quello se ne frega, la prossima partita ti fa ancora di meno quei 5 minuti che lo metti. Contro il Real Madrid Leao ha fatto vedere cose veramente strepitose, quindi un campione di questo per me non si lascia mai fuori. Secondo me i problemi del Milan è la società ed Ibrahimovic, perché non è cosa sua ad occupare quel ruolo che le hanno incaricato. E allora facciamo gli auguri a Salvatore Servello che
si sta rimettendo, ha avuto un'operazione al ginocchio, non vede l'ora di tornare all'Alliance Stadium. Lui è uno di quelli che fa i viaggi per andarsi a vedere la sua Juve. Tanti auguri, mister Servello, di pronta guarigione, di vederla al più presto al nostro posto di ritrovo, che sarebbe Lago Ristorante, per il fritto misto di Romolo. Simonetta vorrebbe dire la sua sull'Inter. Nelle ultime 10 partite 8 vittorie e 2 pareggi, non male, tranne il secondo tempo con il Milan. L'Inter ha dimostrato di giocare meglio con tutte le top, Atalanta, Juve e Napoli. Credo che voglia dire aspettiamo il giro di boa, perché le altre ancora non hanno incontrato granché. Ci saranno gli scontri diretti che cambieranno un po' la situazione del campionato. Speriamo che proseguano tutti nella Champions. Scusa, Italo, però voglio ricordare a Pasquale che quelle che ha fatto più scontri diretti è stato l'Inter, non è che siamo andati così sì, bene. no, infatti aspettiamo gli altri. Due pareggi e una sconfitta, non è che è in casa per le altre sempre punti, perché ripeto, e ne abbiamo parlato anche altre volte, il campionato italiano è lungo, bisogna far punti quando si può, quindi meglio un pareggio che una sconfitta. Sì, ma a mio avviso, no, è meglio una sconfitta, è meglio una vittoria e 2 sconfitte che 3 pareggi, che è la stessa cosa, per una partita in più. A mio avviso è più facile, è molto più, diciamo, produttivo vincere con le piccole che con le grandi. Sì, certo. Perché con le piccole che si vincono gli scudetti, non con le grandi. Perché i scontri diretti sono quelli, sono limitati. Sei un allegriano, quindi sì, io sì. Allora, parlami di questo Milan, non dimentichiamo che è sempre una partita in meno, perché deve giocare. Appunto, questo volevo dire. Ecco dove cade l'asino, perché il Milan deve praticamente giocare. Senti, io c'ho una Ford, una Chevy Trax, l'asino te lo potevi risparmiare. Il Napoli, cioè il ciucco. Il ciuccio, sì. Il Milan c'ha una partita in meno proprio contro il Bologna. Da giocare ancora, quindi il Milan ha 18 punti, mentre la Juve ha 24 punti. Mo stiamo sannando in maniera molto soft, diciamo, ma stiamo sannando la Juve, giusto? Però se il Milan, la prossima partita è proprio Milan-Juventus. Praticamente. Come la vedremo, Gioacchino? E mo vediamo, ci organizziamo, vediamo. Io direi, anzi, faccio l'invito a tutti gli amici di Supercalcio di fare una cena tutti insieme da Lago. Fatemi sapere se siete... Quando è sabato o domenica? Ma controllo subito. E con l'Atalanta non si è perso. Io considero l'Atalanta una top, caro Luca, caro Leo. Ma ora c'è la sosta, quando è la sosta? Ora c'è la sosta per Italia-Belgio, per la nazionale. Nella settimana successiva c'è Milan-Juventus, adesso controllo. Sì. Praticamente se il Milan dovesse vincere, che non sei con in mano, non si va da nessuna parte, e può perdere pure tutte e due, intendiamo. Però arriva allo stesso punteggio della Juve, arriva allo stesso punteggio del... Chi c'è più a 24? Arriva allo stesso punteggio della Juventus se dovesse vincere con Bologna. Arriva a un punto dall'Inter. Sì. Sì, perché l'Inter sta l'Inter deve anche giocare la prossima. Sì, questo sì. Quindi non è che sia... la Simca non si va da nessuna parte. Con i secondi mani si va, ma voglio dire, non è che poi... sta facendo tanto male, sì. Voglio dire... magari si aspetta di più perché si chiama Milan, ma se dovesse vincere la prossima con la Juve, che mi auguro che non la vinca, insomma è lì, perché c'è una classifica molto corta, dal Napoli che ha 26 punti fino alla Juve 24. Per me Milan-Juve è un pareggio. Squadre, tra cui secondo me Romolo pareggiano, secondo me. Sì, me pareggio perdono tutte e due. Ci sarà una squalifica indeterminata, retrocessione, perdono tutte e due. Puntualizza Simonetta, volevo dire Gioacchino, no Luca. Com'è sta storia? Come? Com'è la retrocessione? Non ho capito. No, lì ci sarà qualche cosa, no? Retrocedono tutti e due. Quindi... Milan-Juventus è sabato 23 novembre alle 12. Sì, e allora c'è Romolo, secondo me, la Fiorentina al terzo posto, anzi secondo con l'Atalanta e l'Inter, la Lazio, questa Fiorentina veramente, anche nelle partite. Beh, questa Fiorentina, logicamente, il merito un po'
e di commesso perché ha succhiato alla Juve 250 milioni e dandogli, non diciamo dei bidoni, perché io non chiamo mai un giocatore come Vlahovic, lo vorrei vedere all'Inter, non lo chiamo mai un bidone. Però in questo esatto momento a chi ha dato? L'ha dato a Chiesa, l'ha dato a Bernardeschi, l'ha dato Nico Gonzalez e l'ha dato a Vlahovic 250 milioni e si è preso dietro quel Chian che io un anno fa avevo detto che quel giocatore doveva rientrare in nazionale. Sì, devo dire che mi sto un po' sto ripensando un po' su Keane, perché c'era un noto ingegnere che diceva che era un gran bel giocatore, e devo dirgli che in una squadretta ha ragione lui, perché sta facendo la differenza Keane. No, ma quello faceva la differenza anche nella Juve, anche nell'Inter la fa, perché è un giocatore forte, è un giocatore forte fisicamente e ha un tiro che mi ricorda Gigi Riva, ha un tiro molto forte, quindi è un giocatore forte per me, e non perché ha fatto 3 gol con la Fiorentina, ma tu vedrai che ancora durante l'anno dice la sua, quel giocatore lì. Quel giocatore tra lui e quello dell'Atalanta si contengono i capocannonieri di quest'anno, te lo dico io. Sì, glielo auguriamo, è un giovane promettente per la nazionale, non abbiamo un capocannoniere, cioè un attaccante del suo stile in nazionale, quindi andrebbe bene anche per... Io ho sempre detto che non credo alla coppia Motta-Giuntoli apposta per queste cose, perché un giocatore come Chien e un giocatore come Rugani adesso facevano molto comodo alla Juve attualmente. Sì, e allora lasciatemi salutare Gianni Poggio, con cui mi sento spesso, e a Elliot Lake, lui travolto dalla neve, mi immagino, così a nord. Lui e la signora Maria, un saluto, un abbraccio. E Simonetta ti fa notare, carissimo Gioacchino, anzi direi Luca Caro, che pareggiare in casa contro Juve e Napoli non è come pareggiare in casa come contro Cagliari e Empoli. Questo è vero. Vedi, Ma infatti che ho detto io. le piccole partite appunto, ma sta praticamente validando quello che ho detto io. no, ma lui te lo ricorda, No, che le partite, i campionati si vincono proprio con le piccole, non con gli scontri diretti. Ecco perché io dico, anzi, lui ha affermato, dice, abbiamo fatto tutti gli scontri diretti. Prima di tutto non li hai vinti. E l'altra cosa è, io ho detto, sto validando quello che dice lui, che anzi lui sta validando, perché praticamente i campionati si vincono con le squadre piccole. Le squadre piccole, voi avete pareggiato e là li ha persi, con le grandi. è lì che ha perso i punti la Juve, perché pensaci un po', se e con in sé non si va da nessuna parte, avesse vinto con la Sicca, andiamo con la Sicca, vai. Avesse vinto tutte e due le partite, quest'ora alla Juve avrebbe 28 punti e quindi sarebbe primo in classifica. Vedi come cambiano le partite, vedi come cambia la classifica se tu praticamente sbagli una partita con le piccole, 1-2, è lì che sta la differenza. Posso dire qualcosa sulla Fiorentina? Sì, no, sì, anche perché abbiamo tirato in causa questo Keane che, ripeto... Mi sembra che stasera Romolo sia stato illuminato sulla via di Damasco, insomma. Dice, tranne all'inizio dove non mi ha trovato d'accordo su alcune cose, adesso sta dicendo tutte cose Romolo è un grande, dai, lasciamo... sta dicendo tutte cose a mio avviso sensate, perché è vero, adesso come adesso la Juve prima di tutto ha preso delle sole, tanto delle sole, come diceva lui, che sono dei tranne Bernardeschi, che poi non è che era così scarso, però non hanno dato alla Juve quello che stavano dando quello che davano alla Fiorentina, sia Bernardeschi sia Chiesa, che poi è stato cacciato, adesso sta fallendo anche con come si chiama la squadra in Inghilterra? Liverpool. Con il Liverpool. Perché non sta giocando in buona sostanza. Vlahovic sì, Vlahovic ancora non vedremo che succede. E ha dato praticamente la punta che adesso sarebbe servita come il pane alla Juve, perché è stato a mia
è stata una strategia un pochettino sbagliata, perché tu c'hai a Milik infortunato, che sai che Milik rientra a gennaio, giusto? Qual è il motivo che tu devi dargli l'altra punta, l'altra unica punta che c'è? Ecco, lì è stata proprio una strategia sbagliata, a mio avviso. Quello che penso io è che praticamente Keane deve sentirsi al centro del progetto, in buona sostanza, deve sentirsi valutato. E allora viene al mio discorso, che alcuni giocatori, e forse anche il discorso che faceva Romolo su Frattesi, certi giocatori dovrebbero giocare sempre e in una grande squadra non trovano lo spazio. Poi ci sono giocatori come, dal mio punto di vista, grandi come De Ketelaere, che sentono la pressione di giocare a San Siro con il Milan, vanno a Bergamo e riescono a diventare dei fenomeni. Cioè, non è che non probabilmente pure Keane a Torino sentiva la pressione, una certa pressione, poi non era considerato sporadicamente, non è che c'è stato un periodo lo scorso anno che è scomparso completamente. Sì, infatti, quello che dico io. Che è scomparso a gennaio, non si sapeva né se è infortunato né se niente. Quindi è proprio pure che sia questo il concetto. È andata alla Fiorentina, si sente perché è la prima punta, è quello che ha fatto più gol. Un po' come Vlahovic. Sì, appunto, sono calciatori. Paragone è simile, No, ha fatto più gol lui che Vlahovic quest'anno. No, ma dico, no. Vlahovic alla Fiorentina, va alla Juventus, sente la pressione, già è diverso. Sono a mio avviso calciatori caratterialmente un pochettino, diciamo, molli, diciamo, non hanno un carattere forte. Quindi sentono un po' di pressione, quindi vediamo che fa in nazionale adesso, che è stato convocato, se non sbaglio. Si parla di una coppia con Retegui in avanti la prossima partita. Vedremo. Ma ha ragione Romolo, è vero quello che dice. Sì, Romolo, vai. No, Romolo stasera è mister Cassazione. Quello che vorrei chiarire è un fatto io. Un giocatore come Vlahovic ti sbaglia un gol facile e ti è messo in croce. Ok. Un giocatore che ti dico come... anche Lautaro. Un giocatore come Turale dell'Inter, le arrivano 10 palloni, ne mette uno dentro, vinciamo 1-0 ed è un eroe. Quello per me non sta bene. Il problema di Vlahovic secondo me è perché fino adesso sia con Allegri sia con Motta il gioco della Juve a centrocampo non c'è stato, non ha ricevuto molti palloni. È vero che si è mangiato parecchi gol facili, però io vorrei vedere a Vlahovic una squadra come l'Inter dove riceve palloni da De Marco e da Danfridi di tutte le parti, da Cianalò, da Barella, tu vedrai che segna. Quando ti fa il gol a partita, quello diventa automaticamente un eroe. Quello non posso vedere io. Sì, perché credo che anche psicologicamente cresca il calciatore. Abbiamo parlato di Lautaro che in questo periodo è un momento no. Però la differenza di Lautaro a Vlahovic è là, perché Lautaro ha i palloni a non finire e Lautaro è un giocatore che è come il cammello che si addorme per 6 mesi, quando si sveglia dopo ti fa 3 gol a partita. Vlahovic è vero, si è mangiato tanti gol, però lascialo giocare nell'Inter, dopo vediamo. In percentuale. Sì, questo sì, però da un calciatore che percepisce 15 milioni, è uno dei calciatori più pagati, forse pagato della Serie A, forse, se non sbaglio. No, è l'altro, Locatelli, che è a rate, pensavo fosse Vlahovic. No, io ho pagato nel senso pagato come stipendio, non pagato quanto è stato pagato come stipendio. Da uno che percepisce una somma del genere, ti aspetti un certo peso all'interno della squadra. Non è possibile che un calciatore di questo livello sbagli un gol come ha sbagliato contro il Parma in casa, che praticamente non c'era nemmeno il portiere. È riuscito a sbagliare un gol che io no. E l'altro ne ha sbagliato pure un altro che non mi ricordo con quale, con il Napoli ha sbagliato un altro. Sì. Ti ricordo la Jalapas Band, vai col liscio, è davvero da Jalapas, insomma. Ecco, questo si aspetta uno perché è pagato a livello di un calciatore di un fuoriclasse e si aspetta che risolva la partita. Allora,
Simonetta dice pareggiare in casa contro Juve e Napoli. Sì, nuovo. l'aveva già, no, volevo ripeterlo. Casomai non l'avessi capito, scusa, non l'avessi spiegato bene. Non vorrei che Simonetta avesse qualche problema. No, ero io, ho sbagliato io. Un saluto al maestro Luciano Lombardi, al grandissimo direttore culturale italo-canadese Alberto Di Giovanni, con i migliori auguri di una pronta guarigione, sperando di poterci incontrare al più presto. E vorrei salutare Gio Giampaolo, un autore, scrittore italo-canadese, e se volesse partecipare me lo faccia sapere, sarebbe un piacere averlo, come sarebbe un piacere avere di nuovo con noi Mister Riga, magari Dominic Staglianò, questi decani del calcio italo-canadesi, sono gente che hanno fatto il calcio, e mi sembra che abbia compiuto anche gli anni Franco Limoncelli, ex Juve. E allora, Simonetta, caro Leo, consideri l'Atalanta una concorrente come scontri dirette? Allora, l'Inter ha vinto 1 e perso 1 e pareggiato 2, non persa 1 e pareggiato 2. Sì, hai ragione. E allora, lì l'Atalanta? No, io infatti dell'Atalanta, se Pasquale si ricordi, io dissi quando vinse 4-0 che quella partita non ha fatto contesto, perché se quella non poteva essere, non può essere quella l'Atalanta. Siamo d'accordo che quella non era l'Atalanta, non è l'Atalanta, insomma, 4-0 voglio dire, ho capito, 1-0, 2-0, ma 4-0, in quelle condizioni, insomma, dove l'Inter praticamente sembrava si giocava a flipper, si giocava solo a porta, quello non è. Anche su ghiaccio. Quella partita nello specifico non fa contesto, diciamo la verità, non è che era l'Inter troppo forte, è proprio sì, va bene, l'Inter è fortissimo, non è che sto dicendo questo, però era l'Atalanta che non c'era proprio quel giorno. Saluto diciamo a tutti da parte di Saverio De Palma. Anche ieri l'Atalanta non è che abbia fatto un partitore. No. Io sono convinto che l'Atalanta è come il Manchester City di adesso. Il Manchester City ha dei casi, l'Atalanta sta vedendo. E come tutti gli anni, che succede? Che l'Atalanta sistematicamente, arrivato a un certo punto, comincia a fare a crollare. Ma fra poco però il Manchester City si risveglierà. Sì, ma infatti io ho detto, ho già avuto modo di dire dopo il 15. Dopo il 15 dicembre. Sì, dopo il 15 dicembre. La differenza è macchina, perché l'Atalanta, nonostante ce la metta tutta Gasperini, la rosa è quella. Cioè, ma quest'anno è molto più ampia, molto più ampia. Sì, ma non è ai livelli, diciamo, da sostenere una Champions League, un campionato a quegli alti livelli, cosa che si è visto anche negli altri anni. Riesce ad arrivare fino a un certo limite. Io gli auguro di vincere la Champions, cioè a discapito anche dell'Inter, perché sarebbe bello vedere la Dea Bendata finalmente vincere la Champions, però non credo che possa arrivarci. Romolo, tu come la vedi? È la rosa che fa la differenza in questo caso, nel caso di una piccola, non piccola, ma diciamo una provinciale come l'Atalanta. Senz'altro l'Atalanta dell'anno scorso. L'Atalanta è quella dell'anno scorso, perché è vero che ha venduto un giocatore molto valido alla Juventus, però c'è Luca, Reteghi, Samardzic, Ederson, Zappacosta, Bellanova, c'è in porto un grande Carnesecchi. Ne ha preso negli ultimi 2 anni, ha preso 3 o 4 giocatori veramente forti. Sì. Come dicevo, questo tutto fonte di Simonetta, non è che io mi ricordavo manco che ci fosse Lukman. Però è pure vero che quello che hai detto tu, Italo, prima, che quando incomincia a arrivare il mese di febbraio e marzo e tu accusi il peso, specialmente se continua in Coppa dei Campioni, avrai il calo nel finale come l'ha avuto ogni anno. Io ripeto a dire, possiamo arrivare anche terzi, non dico l'Inter, però come complesso di giocatori noi abbiamo una rosa che fa invidia a tutte, non solo alle squadre italiane, ma anche a quelle europee. Di solito l'Atalanta il calo dopo gennaio, perché alla fine verso la fine invece ricomincia a riprendere perché non dimentichiamoci che l'Atalanta è arrivata terzo lo scorso anno e ha vinto una finale di Europa League, e quindi ha perso la finale con la Juve di Coppa Italia. L'Atalanta ha giocato 2 finali lo scorso anno e a maggio. Terzo posto in
Mi sembra che terza, se non sbaglio, Ha vero? fatto anche la finale della Supercoppa europea e ha perso col Real Madrid. Con Real Madrid, quindi l'Atalanta finirà e, prima della Juve verso, e quest'anno dopo, a novembre. è in pieno inverno che l'Atalanta tende a calare. E non è che dimostrazione, l'unica partita che ha sbagliato fino adesso, se l'ha sbagliata per merito dell'Inter o per suo demerito, è stato quello con l'Inter. Quello con Io credo che ancora soffriva della scomparsa di Coop Miners, è dovuto subentrare gli altri giocatori, non aveva ancora gellato come squadra dal mio punto di vista, quindi ci stava che era un po' scomposta in campo. E allora Alex, vorresti aggiungere qualcosa prima che andiamo? Sì, che l'Atalanta in questo momento c'ha un giocatore che secondo me è uno dei migliori d'Europa, che è Lockman, Sì. che è un grande. Sicuramente se perde Lockman, perché sicuramente ambirà ad altre squadre, già sarà una cosa diversa, perché Lockman in questo momento è quasi mezza squadra. Ed è un giocatore che è molto ambito. Sì, sì. E allora, signori, io ho passato una settimana da sogno nella Repubblica Dominicana, però devo dire che mi è mancata un po' la dieta mediterranea, anche grazie a chi mi mandava foto, sia maledetto. E quindi vado a farmi una bella grigliata di vegetali, una bisteccona con gamberoni. Vi ringrazio di essere intervenuti, salutiamo tutti, un augurio al mio carissimo amico Rinaldo Paonessa che si trova in Calabria. Sì, che c'è? tutti dicono poi, ma quando vai a fare sta grigliata adesso? Ah, Alle 9 meno un quarto di sera ti mangi ma vegetali. io mangio sempre a quest'ora. Io sono italiano, mica sono Sai mangiativo come te. sai chi è Rinaldo Paonessa? Tu lo sai? Ragazzi, buonanotte. Ah. Vi ringrazio Romolo, Buonanotte, sempre buonanotte. vostro disponibile. Lo sai chi è Rinaldo Paonessa? Sì, Rinaldo Paonessa è un mio paesano, è cugino di mio suocero. sì, me l'ha detto, dice, sfortunatamente conosco anche Gioacchino. No, è parrucchiere. Sì, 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 siamo carissimi amici. È Trova proprio in Calabria. è proprio di Pentone, è di Pentone. Lui adesso si è trasferito e vive a Pietragrande, mi sembra che c'è Sì, sì, una un casa. paesino vicino, sì, sì, Pietragrande. Tu devi, Pietragrande è una cosa fenomenale. Mi sembra che sia lì. Sì, sì, vedo le fotografie che posta su Facebook, lo invidio. Uno di questi giorni faremo una anonima sequestri e prenderemo il posto suo. Io quando vado sono a mezzo, io ci vado sempre a Pietragrande. Grazie di questa novità e allora un saluto anche a Nino Cioppa, il suo covo degli sportivi, magari lo inviteremo al lago per Milan-Juve. E allora, signori, io vi ringrazio, grazie Alex, grazie Gioacchino, sempre un piacere discutere con te anche quando non si parla di rigori. È un Io non saluto ne a parlo Kim. mai, io non ne parlo mai. No, infatti no, tu incominci col cazzeggiare e poi Lo spottò e cazzeggia è una cosa, quando si parla, si parla. E allora, signori, buona serata, alla prossima, un saluto a tutti coloro che ci hanno seguito da casa e ci sentiremo. Italo, scusa, una cosa diversa. Ma se nel corso di Juventus, Inter-Juventus, io praticamente ebbi a dire in trasmissione che i rigori dell'Inter c'erano tutti e due, e poi nella discussione su Facebook No, perché tu hai iniziato col ho elencato una Antonio, che salutiamo. Che appunto, ma voglio dire, no, se io in diretto ho detto che i rigori c'erano tutti e due, allora... e c'è stata gente che praticamente mi ha risposto incavolata, ma dico io, no, ma fatti seri, ma quale serietà? Ma non avete No, visto? aspetta, in questo caso sei tu che non hai fatto in serio, perché giustamente uno dice, Ma ma bisogna coglioneggiare, su. Questo sì, questo A questo sicuramente, punto, se no, caro E voglio dire. allora ci sentiremo al più presto, con la speranza questo weekend di fare un salto che mi è mancato, il fritto misto di Romolo. E allora, signori, buonanotte. Beh, possiamo organizzare sicuramente per il prossimo sabato, no? Sì, questo sì, sì. Così ci gustiamo Milan-Juventus. Disponibilità per un pranzo a mezzogiorno da Romolo per Milan-Juventus. Fateci sapere, così magari ci organizziamo meglio, facciamo un bel pranzo tra noi, tutti gli amici di Supercalcio, Loris, tutti coloro che vengono alle scene dei Magnaccioni, di unirsi a noi, anche quelli come Mauro Mattei, che ogni tanto sgarra. Questo... Credo che sia in Italia in questo momento. Ah, ecco perché sgarra, quello è il tavernello buono. E allora, signori, buona serata a tutti, arrivederci, un saluto a Filippo Gravina, l'abbiamo salutato 500 volte, ma va bene. una in più non fa male.
Buona nottata ragazzi, ciao Grazie, Gioacchino, buonanotte. ciao Alex. Buonanotte.